buonasera hai già partito ciao a tutti sigla ecco e allora dunque non fa più ridere nessuno non ho mai fatto ridere non fa più ridere nessuno perché magari poi lo mettiamo al posto di quando dico io sigla mettiamo la sigla si lo mettiamo qua tu che fai i ruti allora dunque buonasera a tutti siamo franca e bari dentro e abbiamo scoperto che ci manca uno schermo di ritrae inedito quindi perché non finirlo che è stato inserito dopo che l'abbiamo finito quindi sembra stato fatto a posto e non abbiamo una mini idea di cosa sia quindi blindrano sono i primi su youtube a portarlo a portarlo è la strada verso la nuova alba è un alba partiamo facciamo l'ho mai visto allora io sono il mago va già male dovete entrare dovete entrare voi io sono te ok quindi sostituiamoci già io andrei ok adesso siamo di la franca ha voluto premere il tasso mentre ha avuto il mio r1 perfetto ah r1 e r2 ehm... suppongo che bisogna andare prima ecco hai rotto il mio ponte perfetto si mi ricordo mi ricordo ha ancora le mie abilità fortissime si si abbiamo tutto a sinistra bisogna andare più a sinistra? non lo so forse poi lino per tornare c'è questo? si si ma qui ci sarà qualcosa peraltro vai di sopra c'è della roba viola peraltro sono tutti morti mi andrà perchè cosa è successo? eh perchè siamo atti proprio in alto ah eh vabbè dove sta? non posso muovere il tuo muovo il tuo muovo il tuo muovo va sulla lava vai corri corri su va sulla lava? eh si vai vai grazie di andare per questo tuo aiuto ha risucchiato tutto il check point ah figo è la continuazione dell'ultimo livello è la continuazione dell'ultimo livello è la continuazione dell'ultimo sono da solo però esattamente come l'ultimo livello come nei maghi come nei maghi eh ma il pubblico non sa cosa sono i maghi eh vedi no? i tuoi spettatori però l'abbiamo già detto diverse volte ma è sempre la stessa casa no? stessa casa? si la casa no no non ci neanche ah la fiamma della risurrezione si già usata dobbiamo un attimo prenderci su una mano eh un attimino un po' più i joysticks cos'è quella roba della viola? è una super mega expo si è una specie di super mega expo c'ha ragione la francone cazzo non riesci più a salire così? no riesco è che ah ah beh adesso ci impegniamo e ragazzi lo finiamo via via il livello si si non vi preoccupate era solo un riscaldamento ma perchè c'è il click c'è il mouse cosa ha ditato il gioco del computer ancora? entrate entrate vendere cambiamoci e te no sono la franca intanto voglio vedere di qua visto che non c'è mai ok ce l'ho fatta non so perché non ok siamo già a posto ok andiamo allora andiamo su insieme niente dobbiamo cercare di saltare in alto si perchè la lava sta salendo vedete anche abbastanza velocemente sale anche velocemente sale anche velocemente però di là c'era la già vedo la risurrezione eh ho capito ma il problema è che di là c'è della gemma non so se l'abbiamo già presa eh secondo me non l'abbiamo presa però c'è un problema qua mi fai dei cubi? no niente dove io hai i cubi? cazzo sono gli scheletri ma cazzi sono bloccati in mezzo c'è abbassato proprio il minter ho sparato boh andiamo andiamo eh no cazzo cazzo l'ho buttato giù si trovavo qua l'ho buttato giù quello suo anche veramente invece di fare un ponticello o no non vanno non ce l'hai fatto è stata molto utile ok creerai un triangolo da portarci dietro triangolo non gatti cosa succede sono morta anche lì no vai mago no Questo schermo qui forse è quello per far vedere che è OP Eh sì, ma noi lo siamo Ce la facciamo ragazzi, è solo un... Allora, ascolta, lasciamo stare tanto le cose Cerchiamo di andare sul prima possibile Dai vi lascio lo schiacciare Perché? Ah, eh, ho sbagliato Ah, ok, pensavo di essere io, scusa No, no Ok, anch'io, io pensavo di essermi anch'io Eh, infatti pensavo di essere il mago e di essermi suicidato Ma come? Sono morto, avevo andato l'altro No, perché c'è l'esperienza Vi prenderà la sinistra la torre No, scusate Ma andrea Dov'è? No, l'abbiamo già presa allora Ma scomma non c'era poco No, no, perché le cose... Ora si prende già, boh, meno male Occhio alle pietre, la franca che butti giù da morte Eh niente, lui c'è morto Davvero? Eh sì, non posso difendermi dagli scherpi io Tanto è lì quello che può salire più velocemente, va bene, va bene Effettivamente per me è niente più semplice Non ho attacchi, non ho... Salire Ah, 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 ah Proprio... Gli ho perforato le balle Però nel mago almeno una pugnalatina da dare le scherpi Potevano dargli Sì, infatti un pugnalino L'autodifesa, più gatto Come Frodo A Frodo gli danno il coso Panellino? Ma che almeno... Ma no, non è fatica sta roba No Quindi quella che ho... E qui ero utile io Uh, trovo, sta noto ben bene Trovo, sta noto Qui il maghetto... Ma perché non c'è il legno? Perché è così, è così, Andy? Allora, hai ancora tutto il tempo che vuoi? Eh, ho capito, faccio una fatica e vuoi però Non c'è legno poi? No, legno non parte Eh, infatti No, c'è legno qua Eh, va a fa un bagno La vacca Non so cosa sta succedendo Hai fatto la magia, hai fatto Calmissima Vabbè ragazzi È difficile Sembra facile Ma non è facile per niente Ma non è veramente facile per niente Il mago le fa anche se non deve Ancora Ah Lino? Che era fuori? Non lo so Andiamo Ma io già qua faccio fatica a salire Perché Troppo piccoli sono le barrette Ah, che rischia di merda Ma io posso buttar giù le... Eh, il martellazzo Non dirmelo Ma io posso buttar giù le... Niente, continuo a fare le schede I maccini Posso distruggere i maccini Boh? Sì O sono infiniti secondo me il scheletto No, no Non sono infiniti Qua è inutile Sono furbo Sono veramente un genio Sono furbo io ragazzi Ok Ottimo Ottimo Ottimo? Sì Dai in due secondo me ce l'ha fatto Ma sai che i sassi non mi tolgono vita? Li può rompere la franca i sassi Sì Vieni tato Il problema è che c'è... Vieni tato Eh, sì, aspetta Ok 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 Io No, cosa stai facendo? Sono morto Vieni tato Siamo la viola della risurrezione No, ti be... Siamo la viola della risurrezione Tato che ce la fai? Devi beccare stato un checkpoint Eh, però secondo me non hanno messi tanti Sti cani Hai raccolto pozione salute Sti cani Vieni Lui continuano a rinascere Secondo me sono... E comunque qui l'arciere è avvantaggiata Sì, devo dire che si è la ladra Sì, la ladra Cazzo Ma che se no, quale è il joystick che è? Scarica Tutti scammati Uno... Questa c'è E' avuto start Volevo vedere se potevo rientrare Sto succedendo una cosa Tremenda Oh, sta anche la mosca Ma non aveva la risurrezione No, ragazzi, io sono bloccato C'è il legno dall'altra parte? Uh Uh Fidi tato Eh, vedi che non salta qua? Ah, io non so come fare Ah, lì sì che ti puoi mettere No Eh, no Qui è tutto il plato, però come piace a te Ma a me non piace il plato Come quello che ho fatto da Giulina prima E' un po' di Come prendere la bottiglia misteriosa? Oh, madonna Beh, ci si è incaglia da un po' di misteriosa Ehm, c'è un problema Spero che non esploda Per la farla In legge Niente bu- niente cosina misteriosa Eh, ormai no No, dai, edichiamo un attimo, per favore Va bene C'è un checkpoint? No Qui da Franco al martello Magari potrebbe fare qualcosa Eh, sì Non doveva chiamarlo Time Doveva chiamarlo Alone Questo gioco Non l'ho capito No, ragazzi C'era il buco Che figli di puttana Adesso devi riveccare il buco Dio Cos'è stato? Ah, il fuoco Il fuocetto Fuoco Adesso ho un impegno Ragazzi, è un parto Sto schieno Io non riuscirò mai a farlo Adesso ho un impegno Ma che pessimismo Pessimismo? Sono te solo? No Miau Perciò Beh Io ho preso di essere in magro O la lada Mi hanno perso da lì No, vabbè No, vabbè C'è stato l'uscita C'è stato l'uscita di gli scheder Perché li posso passare anch'io Il problema è che voi Non riuscite a passare Di primo piano Eh, no Ok, l'incontro non ce l'ho mai arrivato Buon grande vera Occhio sopra Eh, io sto morendo Perché non vedo più nulla Ti metto Questo No, no, aspetti Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta No, scusate No, il mago Defendetelo sempre il mago Serve Se cerchiamo in tutti i modi Adesso siamo a destra o a sinistra Destra o a sinistra Adesso E Lorenti se vuoi aggrapparti Posso portarti No, no, ma è tutto posto Adesso qui posso trappare intanto le cose Sono morto Se vuoi una figlia dimmelo Qui dai mago e arciere però ci stampa Eh, però il problema è che il mago non so quanto si abita Ok, grande Così i blocchi Sì Anche in alto qua dove si è nata noi Eh, il problema è che le altre mie cose si spezzano Vedi? Ma forse no No Non si spezzano le cose di... No, no, spesso voi Aspetta lino prima Eh Eh, lo so ma guarda che veramente Cioè, anche darsi il tempo È davvero difficile Non è assolutamente facile No, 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 no Ma secondo me anche se scampano ce la facciamo Anche perché non c'è... Non c'è proprio spazio per fare i salti normali Eh, guarda che faccio Eh, è un platform interdibile Poi guarda, lì inciampa Cioè, ragazzi Non si riesce Ma comunque è andata meglio dell'altra volta Sì Ma... Ma scusate È l'unica volta che a sto gioco ci vede dentro male qua Ah, ma ero io la prima a piglierla qua Tu sei sempre la prima a piglierla No Il cassolino è... Attenzione al... Eh, lo spedre Mamma mia Sono abbastanza preoccupato Cosa succede? Questo è il solito delirio L'altro anno Eh sì Perché vedi poi ci sono i buchi dappertutto a un certo punto E non li vedi nemmeno? Guarda e poi non si aggrappa più A un certo punto smetti di aggrapparsi Dovevi fare qualcosa per questo giro? Voglio fare tutto il giro No, si è incassato un cazzo di cose E questo è il volo? Sto giro Avete per tentare un secondo? Ok, ho fatto un altro posto Cazzo No, vedi che... No, dai Mi stronti? Io qua non so se la faccio Se saltare Ce la fai, ce la fai Ok E qua? Sì, sì Ok Buona Franca Grazie Allora, stai lì un attimo Franca Io parlo con lo sopra adesso Ok, con lo sopra è... Però aspetta che lo metto più vicino Che se no noi non dobbiamo passare Ok Adesso qua ci metto come prima l'asta Il cubo va bene Beh, è meglio il cubo, dai Dai che ce la facciamo Dai che ce la facciamo Ok Beh Cioè se possiamo caparci Adesso qua è il problema Tu Lorenzo devi abbassarci Ah, giusto Quindi io ci provo Oppure Andrea fa dei ponticelli Sì, se no ci ho accimato su le robe Beh, non le avevo tanto pesante C'è che non va giù? Ah, è truccato Andrea, facci qua qualcosa sotto di noi Perché ci sei tu Ci sei tu forse E no? Ma è niente Mettici qualcosa Ma se io li prendo, li sposto, posso? Ah Era questo il tuo Salta, salta Forse vogliamo andare a sinistra noi Dov'è che viene? Vai salta, salta, salta No, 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 a destra A sinistra, sì, scusa Andare a sinistra? Eh, sì E' sull'altra piattaforma, no? A sinistra sì, fa anche Sì E lei va a destra Hai dei problemi con la destra e la sinistra? Eh, scusa, perché Andrea non è andato di qua? No, Andrea non ti è andato di là Eh, no Andrea ti è alzato per andare su Eh, è veloce però Era meglio farlo subito Ah, era di qua Eh, sì La tua disabilità è grave Sì, senti Allora Salta Buonasera, maggiore anche Non saltare Buon po' Vedete, magari se mi puoi aiutare Butta giù l'altro, per favore Sto facendo Vai Ammi, va bene Muomiti Il delirio totale Non so come mi hanno fatto salire Buon, andate su Cercate un checkpoint Allora Defendimi Devo fare delle cose Per il re Devo fare dei cazzo di triangoli Ok E adesso In qua Adesso di prossimo Allora C'è da saltare subito Capito? Così Ma non puoi metterci qualcosa Puoi metterci un cubo? Sai come ho fatto io? No, sono del solito Io saltare mi faccio dal disco Sei tu contro l'orda di mostri Ma ce la puoi fare Ma come faccio? E la prossimo Utilizzando quello Io lo metto ai mostri Sarai il tuo migliore amico Riuscirai a farlo No, ok Ok, bene Non è la prima No C'è quel poco lì che Dici, oddio Ok Ok Però se ce la fai tu Sei l'eroide Però puoi saltare subito No Sei l'eroide C'è anche un coso speciale Che prenderai, giusto? Si Potremmo rimanere il marco Poverino Si, vallo a prendere Vallo a prendere Non so se sono accogli Eh, forse Puoi spostarlo con le mani? Bravo Tu figlia misteriosa Ce ne sono dieci Di piccolo La lava dov'è? È vicina No, no No, in realtà Non è così Neanche tanto vicina Attenzione Quello lì che esplode Ma rimane lì, no? Si Tanto l'ho inizio a creare Il mio triangolo no Figa Andrea Mamma mia La forza della magia Però se arriva uno scheletro Io muoio No, no Corri, corri Non ti dai Cazzo c'è lo scheletro Basta un ponticello La metter su No, c'è il buco Io direi di provarci L'ultima volta Il buco Mi ha dimenticato Dovevate dirmi Ma quindi Questo affare qui È il posto Che Sblocca Tra in due C'è È tra tra in due Quindi non possiamo più far Tra in due Manca qualcuno Ok Ok Ah, è il posto Che sblocca tra in due C'è, secondo me Il collegamento Tra in uno e tra in due A questo punto È verso una nuova alba No Franca, non mi devi spingere giù Per vinci Guardate un cubo Io non capisco perché Non mi sembra più Più scema del solito Questa cazzo di ladder Che dici? Che dico? Eh, però io sono Una cacca più di voi No, io non le so salio Franca ce la puoi fare Ancora un salto Dai, cari, sta arrivando Sta arrivando la lavo È arrivata E non riuscivo a saltare Questa è la Franca, ragazzi Veramente meno di esi punteggio Un aspetta Oh, perché A raccontarla Non ci puoi credere Ma il mio è meno abile di dubbi Hai bisogno di testimonianze Per raccontare No Ma sai che Ma sai che la mia ladra Ha qualche problema Davvero? Eh sì No, perché tu sei diventato meno abile Come me Ma stai zitta, per favore, Franca Tu non riesci neanche a passare Il primo po' a un ponte Tu perché c'è tanto ai puni Io sono stupido Ma a me basta un salto sbagliato Perché per me è difficilissimo Passarli senza Ah, ah, ah Eh, va bene Cioè, ci sono i buchi dappertutto Sai che io quasi quasi Darei la pozione Ad Andrea Quella che Ti fa rivivere una seconda volta Non lo so Ma perché si sposta? Sono infinite, eh Ma cazzo, gente Non sono infiniti Quante volte devo dirtelo Che non sono infiniti Ma non capisci un cazzo, eh Ma niente proprio Non smette Secondo me è un sacco di haters Perché mi insomma Un sacco di haters Oh, ma secondo me mi amano Perché veramente Cioè, sembri Sembri scema Porca vacca Un sacco di haters Se avessimo di haters Sarebbe bene perché Così avremo della gente che ci sente Esatto Scusami, eh Non mi interessa che se ne parli bene Non è importante che se ne parli Esatto, ecco Comunque è ancora la pietra di risoluzione Di Harry Potter Temerario, eh È brutta strategia È sempre ancora lì E se c'era la Franca lo rompeva E se c'era la Franca lo rompeva E ancora La solita frase Occhio al buco, eh E che qua è Occhio al buco Che sono ritardato Però di tutto quello, vero Sì Dentro di rispetto E ti butto giù il legno, però E io non posso fare altrimenti Devo aspettare Ormai noi dobbiamo salire subito E io andò Vuoi prendere le pozioni di viola? Eh, siamo a metà E lo scheletro però è un figlio di Quindi se c'è la quinta pozione Vuol dire che Diciamo a metà schermo Ragazzi lo scheletro Dai speriamo Poi lo vedo già là un'altra Diciamo a metà schermo Lo vedo duro Calma, aspetta Prima devo uccidere gli scheletri Perché mi sta dando molto pentito Mi buttano giù Ho anche che The Flory Slava Sì Un giochino di spada bimbi No Come ho fatto a schivare? È l'illusione secondo me Tutte le erbette di prima E quello come minchia lo prende Salte Eh, salte Salte Non puoi usare la pion Perfesso non usano tanto perché Puoi rinascere, no? Sì, sì Il carretto bastardo Quando i carretti sono figli di putt Come hai fatto? Non lo so Sei lì dentro Sei lì dentro Di proteggere Ti va sentire al sicuro quel carretto Io non so che lo sto facendo, eh Io ve lo dico Devi stare sul carretto secondo me Le pozzone le finite Madonna Sette su dieci Sette su dieci Sono vivo IGN Ricaricata la vita Ti sei ricaricata Otto su dieci sei alla fine Ce l'hai fatta quasi, eh? Io ho molta paura Poi se forse mi legate una indietro Magari c'è la fine Io vi sono ricaricato la vita O ho usato la pozione? Hai ricaricato la vita Per i mostri morti Cozzo Bravo che li buttatevi Trovi tutto Ah, la lava la vedo distante Sì, sì, la lava adesso Non è un'altra preoccupazione Non c'è niente Ma sono finiti? Boh, la lava la vedo distante Eh, vabbè Vabbè, comunque Si è voluto avvicinare Comunque lì ho visto Un'altra cosina viola Dove? La nona Adesso Tutto l'estero Ok, aspetta che si vuole Aspetta, eh No Spodi prima se riesci Grazie Spodi, bastardo Stardo che è Non è che la lava lì Allora la lava arriva Guarda, non è inizialmente Arriva? 9-10 E' qui il mago E' qui il cubine E' quella l'ultima E' come fai? Oddio Ragazzi Come cazzo faccio io Ma difficile La lava sta arrivando Ma niente E' eravamo arrivati alla fine Ragazzi ma perché cade sta testa di minchia Facciata cura Quindi Ce la va il mago qui? Si, si, ce la facciamo Ce la facciamo No ma ce la facevo Io non c'ho voglia ragazzi Ma tu potrei cambiare personaggio E diventare il mago? No In salino perché è morto Ma io non ho capito Qual è il problema All'interno del gioco Io perché Ecco Non spero di essere io Io morto Io E' morto E' morto E cominciamo subito No andiamo mai No basta andare di là Vabbè C'è poi Non ce n'aveva niente No No Andrò non muovere liete Grazie No perché io sono L'animatrice del gruppo No tu sei un po' di cattico Io non ho mai visto di nessuno Giocare peggio Vabbè Guarda che sono già più avanti E ora è per forza Sono morto Cioè fai vomitare Ma fai schifo proprio Poverino Andrea Attento E io non riesco a salire Perché non vedo E se ci fossi io E allora se fossi tu Tu sei sempre al primo piano Vabbè Boh Andiamo Vai andrà Rimaniamo uniti Andiamo bloccati con il cuore Anche Questo super funge Questo super funge Questo super funge Vabbè Guarda che c'è di frecce Allora Legolas Possiamo fare Prendere la spacciatoia Guarda Di qua Non è la spacciatoia Lanzata Guarda Ci sta Ci sta Andrà Adesso ci metto il cubo Lì Guarda che ce la facciamo Sì il triangolo Con calma Perché tanto la lava Mi distruggono i cubi Ecco Allora calma Non devo far cagate Vado a destra O non ci riesco Non ci riesci Ci riesci Allora Prima di spostare quello Stavo ragionando Perché se sposto Anzi Devo andare Io devo andare via da qua Occhio la lava Che sta venendo su però Guarda Andiamo Sono stupido Non è proprio stupido Però Ok Non avevo calcolato gli scheletri E niente Sarei morto comunque Perché avevo lo scheletro Niente Vai stato Come nemmai È che se spostavo il triangolo Mi uccideva il fuoco E se lo spostavo Non ho visto Che era una spezia di merda Non avevo posti sicuri Ecco il problema Adesso tre anni Nei farti un sacco di Vedi che non si reaggrappa più Quando mi lancio Poi Dici che aggiornamento Che hanno fatto Ma tu riesci a saltarsi Una piattaforma Da sotto Non ci riesci più No È quello il problema Cioè ci riesco No non ci riesco Ci riesci Però il problema È che hanno Reso più difficile Il tutto Eh vedi No Beh buono ma Ha proprio quello lì Non è mai successo Ha proprio quello lì Non è infoccato Non è infoccato Perché si infoccava lì Di solito Ma perché non salta E non salta Non salta ragazzi Non salta Io non so È joystick Io non so cosa farci No no Non è joystick No no Il joystick funziona Non salta la maga Cioè ragazzi La ladra E quando salta Salta sbagliata È allucinante È allucinante Taci stronza Che tu non arrivi Neanche all'inizio Dello schermo Gusti la bocca Per favore Che fai veramente vomito Te lo dico E sono anche gentile Il carretto Atta il buco Adesso Così via Le abbiamo già presi tutte Quindi può andare di volata Su Occhio che cade carano Ma no Non cade Che c'era il carico Giusto Ok Cos'è sto ciocchi? Viva Madonna Santa Ragazzi Ecco bene Che la mosca Si mette Ciao Oh mio Dio Non so come ho fatto Qua Si questa volta Ho fatto un bel Maghezzo Però vedi Torna giù Poi la Posso permettere Il termine Baldraca Si Passatemi il termine Può usare anche il termine Meretrice Sono arrivato Dove sono arrivato Prima Si O no No Cade Ok Bravo Tutto C'era mica La pozione viola C'è un cazzo di altro scheletro Ah si c'è la pozione viola Impossibile da prendere Quindi so io non la prendo Ma dov'è che è impossibile No io la prendo Si era nell'ascensore Era E con noi fa In realtà Non è impossibile Devo stare attento a morire Visto? Adesso con calma La mosca Uccidetemi la mosca Mi prego Perché la mosca mi sta dando un fastidio Che Ma la mosca proprio No ma ragazzi No ma è È da filmare questa cosa No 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 ragazzi Non ce la faccio Ma non prenderla Non ce la faccio Finisci il livello Eh ho capito Ma secondo me per finire il livello Devi prenderla E che cazzo fa Gli spugna Scusa Ero un mazzo Non dirittare i problemi Però adesso il problema È che io devo muovermi Perché se no va a finire Qua finire il culo Grande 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 E adesso Come quello che arrivo lì là Sbloccando qualcosa Devi saltare lì sopra E sai Io ti serve il mago per forza Se no devi riuscire a saltare Sì sì Io non so come cazzo fare Qua No dovevi Non Eh prova Provaci tu Provaci tu E fatti uscillare Mi faccio uscigliare No ragazzi Senza mago È impossibile Senza mago È impossibile Io potevo andare lì Tirare su le cose Eh sì no Senza mago È impossibile Cioè Io devo riguardare lì Adesso non è più La questione delle Le bocciacce Sì infatti Arrivo sempre là da solo Esatto Però almeno Le bocciacce Oh sta mosca Cristo santo Io vado perché poi Ci impiego due anni Ma manca Lorenzo No ma Cioè Non lo so È tutto contro Adesso ci fermiamo un attimo E ammazziamo quella mosca lì Perché mi ha rotto i coglioni Parecchio Io ti sto resistendo Non vorrei così Minus war franca Maledetto me Quando ho detto Di fare l'ultimo schiamo Di train Ahia Non me l'ha calcolato Sì no Perché automaticamente L'ho fatto Salto e attacco Lo tolgo dalle palle Dov'è più No a sinistra A sinistra No a sinistra Mi faccio da sinistra Ma secondo me Non ci arriva andare a sinistra Aspetta adesso Intanto Blocco qua No ce la fai Non ce la fai Non vedo bene Però Non è No la vedi La vendissima Adesso da qua Posso fare i malghezzi E no Non ce la faccio E' la troppo stress Prenda tu stai benissimo Così resisti Che ce la fai Grazie Penso io Penso io Con calma Che un po' di tempo Con calma Certo Allora Allora Tiriamo giù Questo direttamente No Dobbiamo passare da qua Io intanto vado qua Quindi tranquilli Ok Adesso Arrivo Ok No cazzo No ci sei Ci sei andato Ci sono degli scheletri Qua che Stai tranquillo Che non ti becca Che non ti becca Tanto Stai sentendo di un vero No dai no Hai visto Eh no No è anche difficile Ce l'hai difficilissimo Il problema è che io non so Ma per noi è troppo difficile Lino saltare Eh ho capito Niente Allora cosa devo fare Devo andare a ritentarci da solo Però ce la potrei farce Se non avessi Si incastrato Cazzo Eh lo so lì Il problema è proprio Devo farlo con più calma Con più abilità No no ma Guarda che abilità c'è Il problema è È proprio difficile Ok Adesso guardo Se posso cambiare Il personale Vedi che il personale Non posso cambiare Perché sono morto Si si Sono morto il personale Non posso cambiare E qui Questo pezzo qui Ormai lo conosciamo No È molto difficile Passare là in alto Inutile Quel pezzo lì Da dondolarsi Che è complicato Anche perché Il fuoco toglie Moltissimo Moltissimo E il tempismo Qui È veramente difficile Perché uscili Sulla corda Cioè Si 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 no Ma ci credo Lì è ancora più difficile Io me ne vado qua Tranquillo Ok Che era meglio di prima Prima ho avuto Fallo da destra In realtà è sbagliatissimo Molto meglio Fallo da qua Perché Così così Aspetta un secondo E però sei un figlio di puttana Veramente un cane Eh ciao Hai visto cosa è successo? Io adesso così arrivo Sì Eccolo lì Eh va bene Poi mi dimentico delle cose Perché Pure Eh boh Stanno andando Eh però buttano giù tutto Sì quasi no? Ho sbagliato Vabbè comunque La lava è ancora distante Calla ci sono ma Non mi sento sicuro È sporcato una cosa Non mi sento sicuro perché alla fine io non ho ancora capito Sì non sai come si possa fare Cioè so come si fa ma è difficile Sì Eh sì no esatto è difficile È veramente complicato Guarda Ma forse E come vuoi fare? Se salti Su quella piattaforma lì Se abbassi fuori di sinistra no? Devo stare attento perché mi impulo Hai capito? Eh no Eh no Adesso poi ho pochissima vita È finita No ragazzi se arrivo qua da solo non riesco No ricorciamo e provo a arrivarci Non riesco perché Eh velocemente lei che ormai sale la lava quindi provo qualcosa Cosa provo? Spiegami cosa provo Provo a stare lì Sul limite Che Dio me la mandi buona Sprovo Sprovo No no Mi spunto Adesso Ce la facciamo Quello è il proprio È l'unico schermo in cui dobbiamo arrivarci tutti Ah beh Sano due No bettonate a franke Sì utile come un Meno male Guarda in questo momento è difficile Su il fondo c'è una Come una scarsa Se no forse in questo Forse qua dico proprio di usare start Ah giusto potete usare start alla fine Rompiamo Rompiamo la Come se è quella sfida Perché se è il primo start me ne vado Sì andate via Andate via Come andate via Date via No dai proviamo a farlo seriamente No Non ce la fate mica Se perdiamo Non ce la fate perché è veramente troppo difficile per Per chi non è ladro Infatti secondo me questo È troppo platform questo Troppo Cioè Voi mancate di abilità che sono assolutamente necessarie per andare avanti La franca soprattutto Qui c'ho anche l'asta davanti Non tardi Io la parte sotto non la vedo Infatti ecco il qua già non la vedevo Allora ci devo bloccare questa Bravo Ok lo stai vedo che sta scendendo No La franca è andata Eh sì ma perché non vedo con l'asta io La vedo con l'asta? No io la parte sotto non la vedo Sono stata tagliata Non capisco cosa stai dicendo Non vedo lo schermo io Ma io se vado Se sono troppo sotto non capisco più perché devo saltare Eh ho capito qua Intanto vado un po' eh Vai vai Dove si riuscirà Vai vai Ci vedi andare così sotto qua Intanto ammazzo la gente Esatto grazie E questo non era previsto qua Non so come ho fatto Un colpo Robin Hood Un altro Un altro E non so cosa sta facendo Vai tranquillo Andrea Dai La lava basta arrivando No sta risalendo E' un eroe Ok ce la fai? No niente Lì non ce la fa Lì non ce la fa Non so come far A stancare Devi saltare sotto la sinistra secondo me No prima ce l'avevo fatta Ok Adesso alla sinistra Ok Riesci a bloccarlo? Ah sì Si conviene a bloccarlo teoricamente Ok Adesso io devo saltare qua perché non posso far qualcosa di da Sì conviene Vado qua Adesso devo stare Ah devo fare come ho fatto prima col tempismo Più validano Adesso devo prendere il cubo Il cubo c'è il triangolo Si e metterlo lì a destra La lava sembra ma va giù forte Si si ma che accedere Si Adesso io sto qua ci vedi bene? Si Ok Adesso dovresti riuscire a venire da me Perfetto Anche se devo stare anche questo Anche se se me la abbassi mi fai un favore Così non devo neanche fare niente Esatto Boh Si è abbassi anche quella top Ah sta arrivando Top di gamma Perfetto Ah no cazzo Eh lì si deve fermare Si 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 ferma Forse andatelo poi spostata No no ma lasse lo esplode Siamo mai arrivati così avanti insieme Eh io però ce l'ho già arrivato qua Si si tu solo si Non so come l'ho fatto Insieme no Arriva la gente Ah qui c'è il caffè di colno Si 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 Bravo Ecco questo è un momento in cui Esattamente Lui è un carmissima Lui bello saldo Esplode il mondo Ok riusciamo a bloccare quel cazzo Da fare la così guarda Secondo me Perfetto Così con calma Ci andiamo su Con tranquillità Perfetto Ok Devo bloccare quest'altro Si sarebbe Sarebbe fantastico Il triangolo Si quella piramide lì Ragazzi E' veramente E' utile Visto qua Sono contento Ok Ok Allora Non ci becca lo scritto Non ci becca neanche quello sotto Quindi posso spostarlo Ne arriva un altro però C'è quello Ok Possiamo andare qua Io tra l'altro Non sono ancora morto Giusto Sopra Ok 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 Ecco l'ho detto Vabbè scusami Il problema è che proprio C'è stato un momento No Ma no ma hanno finito giù Ma hanno finito giù No ti prego Ma hanno finito giù Chi sei su vai a destra Ok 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 Calma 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 Ok E io dove mi metto Stai qua stai qua stai qua Stai qua che non ti metto Ok Ok qui era un posto sicuro Andavo su di qua io Che poi adesso qui scende tutto Ti ricordi Ok E' realeva Stavano un po' di teleguafone Si scende Ok Fai andare giù tutto Ci sono qui Che le fie Che cacca E poi come faccio salire io Che cacca Ok Ah Devo Fai un ponte Fai un ponte Fai un ponte Mace un triangolino Non ti erro Io un ponte Praticamente No faccio il ponte Così ripido Non esco Non esco così ripido Ok Cioè non esco Faccio a dire Scusa Ok Ok Perfetto Ok Riesplode tutto Noi con calma Oh Siamo arrivati Perfetto Siamo arrivati Allora adesso Allora adesso con calma Metto il triangolo lì Scusa Beh però potevi infilarlo Si dai fila Uso un cubo per infilarlo Dove c'hai il fuoco Così il triangolo Magari lo usi In un altro modo Perlino Vai Adesso Di su di questi Perché se no Arriba la lava Ok Andiamo su Siamo in tempo No Siamo in tempo Vai su Vai tu Vai tu Vado su Prima di me Ok Dai Dai Sì Sì È finito Incredibile ragazzo Oh Che fatica New adventure awaits Signori Ah così Ah così New adventure awaits La nuova avventura Ti aspetta Sì la nuova avventura A singolare E questo era L'inizio Del train 2 Che completeremo A breve Faremo L'inizio della fine L'inizio della fine Ti dice a meno Che abbiamo completato Magari ci da un bonus Non potevamo salire Del rivalo Però Non potevamo salire Del rivalo Eh purtroppo Sì Non c'era Non c'era No quello è Comunque ci sta Ci può vedere Tutti i schermi Guarda se te lo dà Come completato Aspetta Eccolo qua Sicuromai non te lo dà Come completato Non lo so Si era l'affare Per vediamo Ah ecco Qui c'è scritto Vediamo No Si 100% no Esperienza di vera Totale E' perché E' perché E' perché Forse non abbiamo uscito Tutti i mostri Forse E' un mostro Mancava Comunque dai Dai Ragazzi è finito Train Sono soddisfatto Train è finito È stato un parto Che cosa che manca Volendo potrebbe essere L'esperienza Si esatto Però questo sarà L'inizio del nostro Train 2 Che faremo breve Speriamo La nuova alba La nuova alba Ci aspetta Ci aspetta Speriamo che siate contenti E noi siamo in train Il nostro train Si stasera For the King Mi è finito Mi è finito Train Complimenti Una serata produttiva Pensavo Ma l'avevo finito Prima E grazie Franca Perché è stata molto utile Eh si Prima anch'io Solo alla fine No figa Andrea No senza il te Ti giuro che era veramente Era quasi impossibile Beh l'alternativa Era faremo un start Tattico Perché vedi che non potevi Dondollarti più di tanto Perché andavi contro No io era impossibile da solo Grazie mille E un bel pollicione Grazie a tutti Un bel pollicione per la Franca E' stata Obbi Tanti saluti Buonasera a tutti Buonanotte E baci Buona domenica Buon martedì